Allora, eccoci qua. Ok, allora, perfetto, allora sale sul podio partenza equipaggio molto atteso che avrà gli occhi puntati questa notte e senz'altro si darà da fare. Gianni Davelli insieme a Giorgio Altafin. Vi do i primi tempi. Passaggio in piazza. Posso vedere quanti secondi. Stato qui in piazza Pico è appena trasferito dalla conoscenza. Di Pietro. Appena transitata la donna, l'unica donna, ecco. No, è Rosante Emilio.